Vai, sta resistendo Vai, sta resistendo vai, sta resistendo vai, sta resistendo ohohohohohoho hehehe Sì Sì Ma dove cazzo si va? Porco dio non l'ho vista Figa Eh oh che cazzo devo dire Non riesco a aprire le mani sta così Ma hai visto che ti ha rappato? Sto così E' bello che sei riuscito a star lì figa Quindi Cioè Non ti ho rifiuto